Ti porterò in un luogo incantevole dove il tempo scorre lentamente. Vedrai il sole sorgere dal mare, levarsi lungo le morbide colline e tramontare oltre le montagne, colorando il cielo sopra il gigante che dorme. Sarai circondato dalla natura, ne sentirai i profumi, assaporerai i doni della terra, i vini dei vigneti e l'oro verde degli uliveti. Le antiche mura del centro storico ti racconteranno storie di tempi antichi. Le chiese ti accoglieranno tra arte e bellezza, i vicoli ti condurranno nelle memorie del passato. E da Marina al Borgo Antico le feste ti trascineranno tra musica, danze, cibo, sagre e folclore. Ti porterò in uno dei borghi più belli d'Italia. Ti porterò a Città Sant'Angelo dove gli angeli sono di casa.